Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, è lei il signor Peppino? A Sevilla. Si accomodi, il notaio la sta aspettando. Prego. Ah, grazie. Avanti, buongiorno. Buongiorno, signor notaio. Casimo, dunque, nonostante il dolore, a parlare dei soldi. Perché sto testamento che stiamo friendo. Come potti sbagliare, Nanente? Sì, che era Cira. Zio. A scusare, notario, non dare a sentire mia moglie che viene a nicchiare suggi. Ecco il testamento dello zio. Bene, zio affezionato, come mi potessi lasciare da così? Zio, perché non te la portavo con te? E a me lasciava solo il testamento. Te, sopra ma come se ne può dire così presto? Qui c'è il testamento sigillato. Tocca a lei rompere i sigilli. A me, non ne a parlare. Nayamma sì, ma i sigilli lo zio mai. Signora, li rompa lei. Io? Cammela, non ti fare preare. Rompacelle tu, che per rompere sei l'unica. Scusi, signor notario, ma non è meglio che ci rompi lei? Va bene, Ecco, leggesse. leggo. Leggesse. Oh, Castia, leggi. Chi leggesse? Dunque, questo è il mio testamento. Scusi, notaro, lei deve leggere il testamento dello zio da abbonare. Per cortesia non mi interrompa e mi ascolti. Sì. Questo è il mio testamento. Io torno per ne ciuscia, c'è un chivico, notaro, lei deve leggere il testamento dello zio mio, da Bonamuzzi. E questo è il testamento dello zio, la sua parola. Non ha capito? È lo zio che parla. A voce lo zio. E chi ce l'aveva conosciuto? Silenzio e basta! Nelle mie piene facoltà mentali lascio tutti i miei beni a mio nipote Peppino. Sant'Enrico zio. 5 appartamenti nel centro storico, Sant'Enrico zio. una casa e piscio ad Unicello da playa Molto buono zio. e circa 37 miliardi in contanti. Chissà poi contiamo. Morta, sogno Peppino. Mota, da lingua. PS. A pubblica sicurezza. Lascio tutti i miei beni a mio nipote Peppino a patto che Lo sapevo io? a mezzanotte in punto del 2 novembre Minchia. porterà sulla mia tomba la chiave della cassaforte che ho smarrito 15 anni Ah, fa. chiavi. Madre, ora una a pescare sta chiave. E va bene, Cammela, non ti preoccupare, poi la cercamo. Signor notario, ci vediamo giorno 3. Arrivederla e auguri. A lei e a tutta la sua famiglia. Oh zio, non me la va a fare una cosa chita. Ma come ti potete domandare a chiave che avevi 15 anni che non si trova? Ma carriri! Muta babba! Allora le cose come te l'hai accattato, la pelliccia, la macchina nuova. Non mi hai detto che facevi sempre straordinario? Sì, da cassa fatto lo zio. Disonesto, allora la chiave l'hai tu. La vaga foto. No, meno male. A così io e Nuriccia facciamo sciaurare sulla tomba. Giusto a mezzanotte d'1 novembre. E che mala nottata! Peppino, mi stai scandando. Ma che mericia mia! Non ti scandare, che io stai tremando! Che i pinni ce la siamo! Forse spicciamo. Buonasera. Peppi, perché ti cangia la voce? Perché mi fai apposta? Buonasera. Buonasera a lei! Non ci porta scusa questo malo tempo! Questa è casa mia. Chi c'è mezzio? E ci arrivi! Io sono scandato come sta spuntando il stomaco e che sto ammazzate risate! Camela, non mi tirare un cappotto! Sì, un cappotto. Su sbaglio, io. Ancora va, mi sta piacendo! Ah, dai, che finiscila. Non sogno io, ti giuro. E allora qui è? Bestia! Lo vedi che ti impingi un cappotto da croce? Molto sogno. Un collasso mi sta avvenendo, solo l'onore mio. Meno male, caccia la tomba. Arriviamo. Che schifiosi, non è chi sta tomba. Morte subitania! Ci affizzai un bel giochiando! Ci poteva mettere la fotografia, stupido chioso! Era appunto che stava tagliando, sempre idri. Per scavitare i soldi della fotografia si fece seppellire direttamente con la testa fuori. Ciao Peppino. Ciao, zio. Madre Peppino, Dalia, pare che pare! Ma che dici, bestia? È impressione tua. Questo è l'eco. Sì! Talia, senti. Zio, Nipoti, la fumi una sigaretta? aggiumila e posa la chiave. Peppino, ma l'ego non significa che rebummo le stesse parole? Aggiumila e posa la Hai chiave. visto che ripummo le stesse parole? È l'eco. E ecco. Zio, una bella notizia. A trovare la chiave. Usaccio. Lo sai, io come sai? Ah, è vero, i morti sanno tutto! E un nera. Avevo scindicato una secchietta di mie cause. Mettila sopra la tomba. Sì, zio. Ai!
zio! Motto puttana, questa è ragione! Ma allora non è il motto! Zio! Pesse siamo, e per i soldi. Zio, a molto da sud mi faccio fare sdisannate che mi volevo mangiare tutta la realtà. Ma voi, io zio! Ma quando mai? E che dici, zio? Te! Ai, e che mi piglia coppa di croce? Tu fustane così! Ma quale Ma croce, lavora un po' e ti zio? può fare la strada con il fisco! Ma vai, zio, Ma rifletti! ti vieni, tutto cosa a chiesa ce l'azzo! Ma che fai, scherzo? Scansato le signore, zio! Metti è campato! A chiesa, a chiesa! A mia, non a chiesa, a mia! A chiesa, a chiesa! A quali chiesa Ravanella, a mia, ma la lazzata!